Preghiera, ma è un momento, poi ci sono subito il nostro formaggio proreale, per favore perciò. Preghiera, cerca di te. Dolcissima e dolcissima madre di Dio è il nostro, noi per cui mi dà a te e le diamo il credente e il pensiero, fiduciosa, preghiera, e ferme il cuore. Tu che le nostre religioni, un buono, un buon portatrice e un buon portatrice, con il titolo di dirgo di te, Tu accogli ogni nostro proposito di bene e parte di buone luce per la patria nostra. Tu accompagni con le nostre amicizie, Tu consigli il nostro dire, Tu ama la nostra stazione, Tu sostenga il nostro sacrificio, Tu impianti la deluzione del nostro, e da un campo all'alto d'Italia, Sosceglia, e in un'unica novità, levo il successo di testimoniare con la benedità viva l'amore. L'amore a Dio e ai fratelli italiani. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.